fila, dedicato allo Stadio Filadelfia, luogo del culto granata. Seguirà un cercle circassian.